È così che il pittore decide di rompere ogni rapporto con l'Italia alla volta di Parigi. Ad attenderlo l'amico di sempre, Giuseppe Palizzi, che lo aiuta a sistemarsi in una casa elegante di Rue Saint-Germain, un posto che diverrà luogo di incontro per gli artisti letterati del tempo, che da buon meridionale quale egli era accoglieva cordialmente, preparando per loro piatti tipici della tradizione del sud Italia. Da Parigi l'artista non andrà più via. Esattamente come Filippo Palizzi, qualche anno prima, diverrà, di fatto, un pittore francese, tant'è che Edgar Degas nel 1873 lo inviterà ad entrare a far parte della Société des Artistes Anonymes, che un anno dopo daranno vita al gruppo degli impressionisti. Egli è impressionista nell'anima e nel proprio modo di intendere il valore della luce e del colore. Non a caso le si chiederà di esporre accanto a grandi nomi come Cézanne, Degas, Pissarro e Renoir alla prima esposizione del sodalizio. Desideroso di vivere una vita agiata e lussuosa, De Nittis sposa la giovane Leontine, che aveva conosciuto quando lei aveva appena 26 anni e lavorava in un atelier dove si fittavano costumi di scena che il giovane pittore andava a procurarsi per i suoi dipinti. L'affascinante Leontina è per il pittore moglie e compagna e donna manager e sarà per lui fonte di ispirazione per numerosi ritratti. L'intensa vita sociale nel segno della più alta e raffinata cultura parigina rafforza la loro intesa e la vita mondana parigina sarà fra i soggetti preferiti da De Nittis. Egli non dimentica però il suo passato napoletano e mantiene vivi i contatti con la capitale del sud. Nonostante finisca per essere letteralmente cooptato dalla Maison Goupil, tuttavia nel suo caso non ci sarà alcuna costrizione affinché modifichi l'inclinazione della sua arte, poiché De Nittis risulta naturalmente interessato alla vita della borghesia francese. Il rapporto con Goupil nel tempo diventa stabile, anzi la cronaca ci informa che quest'ultimo li tirava letteralmente dalle mani i dipinti. De Nittis dal canto suo vende moltissimo. Il mestiere di pittore lo rende ricco ed egli stesso comincia a collezionare opere d'arte. Il vento sembra oramai spirare in un'unica direzione, quella del successo personale e della sua affermazione sociale. Nel 1870 scatta la guerra franco-prussiana, così De Nittis decide di ritornare in Italia e di stabilirsi a Napoli, dove ebbe modo di assistere all'eruzione del Vesuvio avvenuta negli anni 1871 e 72. Il Vesuvio offre un avvagliante spettacolo di sé, una fantastica eruzione che mai si era vista prima, e nei suoi taccuini egli stesso scrive: ogni giorno facevo 6 ore ad andare e 6 a tornare per portarmi sul Vesuvio delle piccole tavolette e ritrarlo. Questi piccoli dipinti destinati alla sua raccolta privata sono uno dei capolavori più alti di tutta la sua produzione, di una modernità assoluta, cioè il Vesuvio